Conferenza stampa stamani da parte della questura di Agrigento. Giovanni Minardi, capo della mobile di Agrigento, è intervenuto sulla vicenda che ha interessato la città di Porto Empedocle e le aziende del settore rifiuti, che si è conclusa con 3 arresti, un incontro datato dopo che le notizie erano state già ampiamente pubblicate dai quotidiani nazionali e regionali e nelle televisioni, con addirittura delle interviste ai protagonisti. Nelle giornate di ieri l'appello del capo della mobile è sempre quello di collaborare da parte dei cittadini e delle aziende che operano nel nostro territorio, senza che la conoscenza dei fatti avvenga in maniera occasionale da parte di una volante. Sentiamolo in uno stralcio delle dichiarazioni l'ispettore capo Giovanni Minardi fatte stamani. Quindi fondamentalmente quelle che sono le comunicazioni vengono abbastanza sminuite in questa occasione. L'unico messaggio residuale che è stato poco evidenziato sia nei giornali che nelle notizie riportate è quello che riguarda il rapporto che c'è stato tra la Polizia di Stato, tra la squadra mobile e i commercianti, imprenditori che sono stati interessati a queste investigazioni. In particolare vorrei fare rilevare che le attività iniziano in maniera assolutamente casuale e questa è l'unica pecca di questa attività investigativa, cioè non è possibile che ci siano delle attività così importanti che vengono perpetrate ai danni di commercianti e imprenditori che non vengano immediatamente denunciate. Solo per una casualità dovuta al controllo del territorio da parte della squadra mobile noi riusciamo ad avere il primo episodio su questa situazione e da lì, di fatto, convocando più di un imprenditore in relazione a questo tipo di problematica, riusciamo a ricostruire una catena di eventi di particolare efferatezza in termini di minacce, in termini di pressioni su alcuni imprenditori, che poi hanno portato all'odierna ordinanza di custodia cautelare. Detto ciò, l'invito fondamentalmente per quanto riguarda la cittadinanza è quello che è la morale di questa storia, cioè nel momento in cui ci sono degli imprenditori o dei commercianti che si avvicinano in questo caso alla squadra mobile, la collaborazione diventa essenziale, diventa vitale, il problema viene risolto, questi soggetti vengono attenzionati e posti sotto l'ente di ingrandimento del magistrato, il quale in questo caso, seppur non rilevando la connotazione mafiosa per quanto riguarda questo tipo di minacce e di pressioni, ha comunque ordinato ha emesso la misura cautelare degli arresti domiciliari con braccialetto. Detto ciò, l'invito è per tutti i commercianti e imprenditori: non aspettate che ci sia un episodio casuale che permetta al personale della squadra mobile di rilevare determinate cose, ipotizzare determinate problematiche e poi, sviluppandole anche con le intercettazioni, definirle in maniera chiara per permettere l'emissione di una misura nei confronti in questo caso di queste 3 persone. L'invito è a venire alla squadra mobile a discutere di queste problematiche, in qualche maniera riusciremo a trovare la soluzione e, come in questo caso, vi assicuro che le persone che oggi sono state per determinati mesi sotto la pressione di quei soggetti oggi arrestati sicuramente hanno trovato il giovamento dalle attività investigative di questo ufficio.